Amici di Miss Topolini, vi presento l'aspirante Miss numero 21 come la sua età, il nome? Sara. Oh, Sara, tante Sara questo pomeriggio, lo Sara, Sara con l'H, beh no è vero, ha ragione, ha puntualizzato che ho presentato solo Sara senza l'H. Appunto Sara con l'H. Sara con l'H cambia tutto, allora... Sara, hai 21 anni, allora ti faccio qualche domandina così di routine, insomma io, gli amici Miss Topolini sicuramente ti stanno guardando, quindi voglio che tu ti racconti, allora, cosa fai nella vita, ecco, se hai un sogno nel cassetto puoi dirlo tranquillamente. Cosa fai di bello nella vita? La mamma. Ah, la mamma, non avevo capito, la mamma, che bello! Oh, la mamma, oh! No, proprio. La mamma, bene, allora, quanti anni ha il tuo bambino o bambini? No, 2 maschi, 3 anni e mezzo, 1 anno e mezzo. Ah, che belli, quindi non li hai portati, però sicuramente ti faranno per la mamma. Stanno giocando. Allora, ti faranno per la mamma, no? È ovvio. Ok, allora, senti, come mai ti sei iscritta a Miss Topolini? Voglia di mettersi in gioco, di divertirsi? Appunto, per divertirsi con mia cognata, quella che era prima di me. Ho capito. Quindi voglia di divertimento, quindi vivere un'estate un po' diversa dalle altre, giusto? Giusto. Ok, senti, ti faccio un'altra domandina, Sara con l'H. Allora, hai un sogno nel cassetto, la verità, proprio apri il cuore e dimmi, chiudendo gli occhi, cosa sogneresti di diventare o di fare? Niente. La mamma felice, che i tuoi C'è la mamma felice. mamma felice, che i tuoi bambini crescano sempre con tranquillità, serenità. Bene, è la cosa più bella che ti può succedere. Allora, quella è la telecamera di Miss Topolini, adesso hai davvero l'opportunità di salutare chi vuoi. No. È la cosa bella di Miss Topolini anche quella, dai, saluta chi vuoi. Saluto tutti, soprattutto grazie alla cognata mia. E basta? E beh, i bambini. E tutti quelli che ti conoscono? Sì. Ah, ma lavoro. Ah, saluto il mio ragazzo. Ah, qui volevo arrivare, vabbè. Sta lavorando. Ma ti vedrà dopo. Allora, in bocca al lupo. Crepi. Grazie. Prego.